Ciao a tutti, bentornati su Minis Attack, io sono Andrea, se non ci conosciamo. Quest'oggi andiamo a vedere più da vicino quello che è il set Most Wanted, così chiamato, di The Army Painter. All'interno troveremo un pennello per dettagli, un pennello intermedio per fare qualsiasi tipo di operazione, più o meno, e un pennello per il dry brush piccolino. Qui in alto potete trovare il link alla recensione di quello che è il Masterclass Dry Brush, sempre di Army Painter, un altro set di pennelli esclusivamente per i dry brush. Se il video vi tornerà utile vi consiglio di iscrivervi al canale e di attivare la campanella per rimanere in aggiornamento dei video che verranno caricati. Inoltre potete mettere un like che tanto è gratis se il video vi è piaciuto. Allora, il set Most Wanted Brushes di The Army Painter si presenta così. Ci sono 3 pennelli, come potete vedere, un Small Dry Brush, un Regiment e un Insane Detail, che sono i nomi che utilizza Army Painter. Quindi abbiamo quello per estremi dettagli, diciamo. Poi c'è quello che è il Regiment, che è il più versatile, a loro dire, infatti mi trovano concorde, e uno Small Dry Brush con angolo a 43 gradi. Apriamo la confezione, sono riposti in questa scatoletta con la loro sede. Partiamo e andiamo a vedere il primo pennello, l'Insane Detail. Come vedete hanno un'impugnatura triangolare che quindi consente di avere una maggiore precisione. Adesso vediamo se mette a fuoco, vi riesco a far vedere la punta. Qui chiaramente è secca, ma si riesce comunque a percepire. Facciamo un confronto magari adesso. Lo confrontiamo con un layer S che può essere il più indicato della Citadel. Quindi come vedete la punta del layer S è leggermente più lunga. Questo è un pennello che è già stato usato, per cui è leggermente differente. Adesso vi farò vedere comunque il tratto. È leggermente più sottile l'Insane Detail di Army Painter, però a livello di serbatoio è molto più ampio quello di Citadel, il layer S, ma per fare dettagli estremi, come li chiamano, credo che potrebbe essere leggermente migliore questo di Army Painter. Chiaramente averli entrambi non fa male per fare operazioni diverse. Ma la comparazione è questa. Lo mettiamo via, mettiamo a posto anche il nostro pennello da comparazione e passiamo al secondo, il Wargame Regiment. Il Regiment è il pennello che uso di più in assoluto, se non ho voglia di perdere troppo tempo. Soprattutto riesco a fare praticamente ogni cosa con questo pennello. Andiamo a fare una comparazione con un Citadel che magari riusciamo a capire meglio. Un layer M
giusto per farvi un esempio, vedete il serbatoio del Wargamer Regiment è molto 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 più capiente e il tratto è leggermente più spesso. Però ciò non toglie che mantenendo una distanza corretta dalla miniatura si possa andare a fare anche un tratto molto fine, per cui è davvero versatile come pennello. Potrebbe essere una sorta di 00 Ecco, questo è un vecchio pennello numero 2 per farvi vedere la differenza, cioè il serbatoio è leggermente più piccolo per il wargamer, però la punta è estremamente più fina. Quindi una via intermedia, la versatilità fatta a pennello. Poi vi ripeto, nessuno di questi video è sponsorizzato, per cui queste sono solo le mie opinioni, i miei metodi di pittura, i miei consigli, quello che posso darvi dalla mia esperienza. Anche perché per dirvi io utilizzo molti colori metallici e con un Colischi lo farei fuori in un'ora. Passiamo al dry brush, small dry brush con angolazione a 43 gradi. Questo è un pennellino da dry brush che a differenza degli altri due ha il manico rotondo. Vedete, gli altri hanno l'impugnatura triangolare, questo invece è rotondo. Penso per un motivo pratico, forse per i dry brush. Ve lo comparo un attimo con un dry brush L di Citadel, giusto per farvi capire. È circa un terzo. Ma la cosa positiva, la differenza è che questo qui ha le setole inclinate, quindi ci consente di andare magari all'interno di qualche spigolo dove non potremmo arrivare con un pennello magari da dry brush a punta tonda. Per farvi vedere il base L di Citadel, vedete anche lui ha questa sorta di inclinazione delle setole. Infatti per il dry brush un po' più pesante a volte uso anche questo, però è leggermente più appuntito, più acuto l'angolo del pennello di The Army Painter, vedete? 43 gradi contro forse 45. Come serbatoio, comunque non che sia necessario, perché un pennello da dry brush non dovrebbe chissà che serbatoio avere. Ecco qua. Quindi abbiamo completato la nostra recensione per quanto riguarda il Most Wanted set di The Army Painter, che consiglio a questo punto perché per il costo che ha ne vale la pena. Quindi questo è il contenuto del Most Wanted set di The Army Painter.
Se ci sono delle domande potete commentare tranquillamente, io vi risponderò appena possibile, altrimenti mettete un like al video e iscrivetevi al canale e attivate pure la campanella per rimanere in aggiornamento dei prossimi video. Per il momento quindi è tutto, vi saluto, ciao da Andrea di Minisattack.